Welcome on board. Top Driver present. You have to run faster. This is downhill master. This is downhill master. You better run faster. Do you want a chance? Let's break the suspense. Outsiders are ready to run on the lane. Benvenuti al terzo appuntamento con il torneo Outsider. In questa giornata di motori incontreremo vecchie glorie del passato che si sono rimesse in gioco, ma prima vogliamo presentarvi il mio compagno di microfono, il breve e circonciso Stinky. Grazie al controverso Max Power e grazie a tutti voi per essere qui con noi a Top Driver. Giornata afosa e umida a Picco Serpente, ma dentro le loro tute ignifughe i piloti sono già pronti e noi vogliamo passare la linea alla nostra inviata Terry Cristallo per le presentazioni di rito. Buongiorno! Prima delle presentazioni ufficiali vogliamo dare la parola ad uno dei piloti del torneo che è qui con me per rilasciare una dichiarazione importante. Remo Aldito del team Revit Pot si ritira dal torneo in maniera inaspettata, ma vogliamo sentire le sue motivazioni. Benvenuto ai microfoni di Top Driver. Cosa vuoi aggiungere per motivare questa tua decisione? Salve a tutti! Volevo comunicare a tutti gli spettatori la mia decisione di abbandonare il torneo. Dopo numerose minacce anonime che ho ricevuto nelle scorse settimane, però non gli ho dato peso all'inizio. Ma proprio questa mattina ho rischiato la vita quando un costone di roccia si è staccato dalla montagna e stavo per essere schiacciato da una valanga di detriti. Sono vivo per miracolo. Non pensi possa essere stato un incidente? Assolutamente no, Terry. Qualcuno ha volutamente attentato alla mia vita e sono quasi certo che sia stato il leader massimo del team Luxury. Esatto, caro Nixon, sto parlando con te. Accuse pesantissime che avranno grosse ripercussioni. Purtroppo il mio team non può competere con una major come loro e siccome crediamo fortemente in questo sport che è fatto di sana passione, abbiamo affidato la nostra auto al team RX Force. La mia Lamborghini Veneno sarà guidata in pista dal collega Jacques Barondic. Sono certo che attraverso i risultati sportivi avremo la nostra rivincita e non attraverso le minacce e le intimidazioni. Grazie a tutti per il supporto. Questa volta Dave McKing Nixon ha passato il segno. Vedremo se la direzione di gara sospenderà il team Luxury. Di certo ci aspettiamo qualcosa dalla federazione. Dopo le dichiarazioni funeste di Remo Aldito, passiamo alle presentazioni dei concorrenti. Prima auto in gara. Torna il beniamino delle folle, Franco Rame. Grande! Con una Jaguar XESV Project dal nome Copperhead, sempre affiliato al team Ultravalvole, l'ufficina ufficiale di Picco Serpente. Secondo bolide, il giapponese Nato Noto ritorna in pista grazie al team Force One con una splendida Honda Prelude del 98 dal nome Akagin. Passaggio da una supercar italiana ad un modello vintage per lui. Vedremo cosa saprà fare in pista. Ferrari Race Beat 308. Non bisognerebbe aggiungere altro, ma in questo caso la pilota che la guida ha un certo charme sul nostro Max Power. L'indimenticata Sissy Labelle guida Tornado. Siamo certi che farà battere forte il cuore dei suoi sostenitori. No comment, no comment. Chiudiamo il gruppo con una vettura del team Carbon. Abbiamo già visto alla tenda di Top Driver la Volkswagen SP2 della pilota estone Olga Galina, un modello unico nel suo genere, riverniciato proprio dalla stessa pilota che ha dato il nome, Pike. Grazie a Terry per la sua prontezza e professionalità. Purtroppo siamo già strettissimi con i tempi e andiamo subito in griglia di partenza per gara 1. Davanti a sinistra Copperhead e a destra Pike, mentre rispettivamente dietro Akagin e Tornado. Tutti ai posti, cinture di sicurezza allacciate e via col gas! Partenza veloce, ma Copperhead stacca gli altri tre. Controllo difficile, testa coda per Remo Aldito che mantiene la posizione. Tornado cerca il suo passo, ma Pike con la lascia passare. Arrivano disordinati al traguardo Copperhead, Pike, Tornado e Akagin. Primo round subito agguerrito. La stupenda Sissy Labelle ha tirato fuori gli artigli, ma Olga Galina ha risposto col tagliaunghie e si è tenuta stretta la posizione. Il top player Franco Rame non ha deluso le aspettative e si guadagna 5 punti preziosi e ora parte a destra in griglia, mentre a sinistra con un punto è pronto Nato Noto. Dietro di lui c'è Sissy Labelle con 2 punti, ma con molti più punti nel mio cuore, mentre dal lato opposto Olga Galina con 3 punti per la seconda posizione in gara 1. Ora si parte in 3, 2, 1, via! Akagin prende vantaggio, ma poi prende quota, salta via dalla pista. Ne approfitta Franco Rame che va spedito verso il punto della via.
Pike cerca di ridurre il campo, ma niente da fare. Primo Copperhead, seconda Pike, terza Tornado. Devastante Franco Rame in splendida forma, mentre il giapponese Nato si ferma al distributore. Voleva fare il pieno? Probabilmente sarà pieno, ma gli lividi, visto il brutto incidente che gli ha procurato un inaspettato DNF. Riepilogo punti a metà gara. Punteggio pieno per Franco Rame, che guida la classifica con 10 punti, seguito da Olga Galino con 6 e Tornado a 4. Solo un punto per Nato, una gara già scritta. Vedremo nella terza batteria. Davanti ora c'è Sissi la Belle con la Ferrari Tornado e dietro la guerrita Pike, mentre a destra rispettivamente Akagin e Copperhead. Azione, motore, propulsione. Partenza furiosa per la focosa Sissi la Belle che spinge sul gas. Confusione dopo la chicane, due davanti sono in testa coda, mentre Copperhead fuori pista. Si avvicinano al finale, Tornado torna in posizione, Akagi la insidia, ma non c'è tempo, Sissi la Belle taglia il traguardo. Seguono vicini Nato e Olga Galina, mentre Franco Rame si becca un DNF che scombina tutti i piani per il passaggio del turno. Classifica rinnovata ora con 9 punti per Tornado, 8 punti Pike, 10 punti ancora a testa della classifica per Copperhead e fanalino di coda Nato con 4 punti. Qui a Top Driver ogni gara è decisiva. Final round! Occhi puntati sul traguardo, mentre a sinistra davanti Olga Galina scalda le gomme, dietro di lei Franco Rame digrigna i denti. Sissi la Bella a destra davanti accende i motori e Nato fa il sudoku. Motore, frizione e lancio. Splendida partenza di Pike che tiene a testa della gara, ma Copperhead viene superato di sdegna la chicane. Tornado tocca il possesso di Pike, ma non la supera. Olga Galina con freddezza prende la prima posizione, seguita proprio da Sissi, fantasmagorica la Bella. Terzo al traguardo Nato e ultimo Franco Rame che si dispera. Capolavoro della pilota Estone sulla Volkswagen SP2 che ha disputato una gara pazzesca con i 5 punti in tasca. Per la prima posizione sale a quota 13 con la Ferrari Tornado staccata di un solo punto. Sono 12 per lei e passano entrambe alle semifinali del torneo Outsider. Disfatta per Copperhead di Franco Rame, che incredibilmente è eliminato nonostante gli 11 punti collezionati finora, e Nato che non poteva sperare in un piazzamento migliore. Lacrime amare sull'orlo del seppuku. Dopo i riferimenti nipponici di Max, noi vi ringraziamo per essere stati in nostra compagnia. Mettete un like, iscrivetevi, attivate la campanellina e commentate con piglio sostenuto. Vi ricordiamo che in descrizione trovate tutti i link utili per i nostri social. Non mancate la prossima settimana per nuovi aggiornamenti sul caso Luxury. Ma per ora buonanotte e buone botte da Max Power. Rinnoviamo l'appuntamento a tutti voi malati di motori per sabato prossimo, qui su Top Driver, dove i motori non dormono mai.